Tutti i nostri amici L'esercito Un'esperienza Un'esperienza La mia vita Senti noi non andiamo alla mortillara E non andiamo alla mortillara Ma non andiamo alla mortillara Ma non andiamo alla mortillara Non dobbiamo rincomando Dove c'è un gattetto E forse non manca Quattro, quattro, quattro. Come si ci siamo? Come si ci sono? Come si stanno i nostri piatti? Noi, non ci sono ancora? Noi! Noi! Noi, non ci sono i nostri piatti! Noi! Noi! Noi, non ci sono i nostri piatti! Alla freda è l'alto fredda! L'alto fredda! Alla fredda! ... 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 vuoi camminare un po' al pede? non è il niente da fatto che è il pesco vai lave mare ma non è che ne vante o arrivi? non è che ne vante allora fermiamoci qua ciò vuoi fermare un po' perché caccia fresca Sì, va bene, va bene Sì, va bene Va bene Come si chiunque? Va bene Come si chiunque? No, non, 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 non riesco a fare Sì, non, non è bene Ah, non è bene Sì, è il loro Sì, è il loro Sì, è il loro vieni qua vabbè scende riposta rilascia scendere un po la cattatemi d'aiuto io non avere problemi dai scende stata che si può tirare la stia ma che tu vuoi andare con la macchina che non ne portiamo pure fermare un poco e poi andiamo piano piano aspetta che ti voglio l'acqua bevi tranquilli a voi tu ne vuoi grazie vedi se vi è stata messo con la scuola Sì, però non è molto caldo. siamo sentite, io non ho potuto ciugare questo copparetto, pensateci voi ma non ho perso? non ho paura non ho paura non god ma non ho paura non ho paura Ok, così siamo a posto. Il mio fastidio è così. Un scherzo. Noi, Giuseppe, che ti riprendi purezza, va? Va? Sì, siamo arrivati alla cava. Sì, siamo arrivati alla cava. Sì, cazzo. È un nazareno. Eh, va bene, mamma, scendicca, che vuoi? Ma non andiamo alla cava. Non scendiamo alla cava. Non scendiamo alla cava. Non scendiamo alla cava. Non scendiamo alla cava. Paola che mi paura. Ah, sì, no, no, no. Non volete. Stai per tu a voi. BoBir noti. Ca fai un figlio. Hai. Hai. Mo JK Hai. Admino, Marca, hai. Chiado. Chiado Max. Spassate l'ambulanza immediatamente Francesco spassate l'ambulanza Marino muoviti come hanno spostato l'ambulanza Ma sei e scurcata o le tabi Marino.. Ma mia lostiam la famiglia No.. ma.. Ma.. Non si.. Ma marino.. Marino.. Ma marino.. Appeno u lascia Ma ci'kayo a scart il cauto no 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 ma tu ora? sia, ci posso fare un altro sei a chi che tu a te ho qua no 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti